Se vi fidate del mio buon senso, datemi retta, restate qui. Renderete onore a vostro marito anche da lontano. Ho come il presentimento che qualche cosa, che so, una commozione improvvisa, o che so, un attacco di nostalgia, possa spingervi a cercare la morte nei gorghi del mare, sopraffatto dall'antico amore che avevate per lui. Lui non c'è più, eppure continuate ad affliggervi fuori misura. Voi siete il mio nuovo sposo, ma io non posso disonorare le prime nozze, l'uomo che mi ebbe vergine. Oh, è vero quello che dite, eh? Per l'amore che porto a mio marito io morirei con lui, ma lui non potrebbe gioire della mia morte, per cui vi prego, lasciatemi partire con loro per rendervi onore. In cambio della vostra generosità, voi troverete in Elena la donna che meritate. E adesso ordinate che ci venga data una nave, non avrò più nulla da chiedervi. E tu, metti a disposizione una nave fenicia da 50 remi e un equipaggio adeguato. Ma sarà lui, vero, a comandare la nave cerimoniale? È proprio così, i miei marinai obbediranno a lui. Ditelo di nuovo, affinché vi capiscano bene. I marinai devono obbedire a quest'uomo, avete capito? Anche una terza volta, se mi fa piacere. Oh, che le vostre parole possano essere esaudite, così come i miei propositi. Non rovinate troppo le vostre grazie con il pianto. I morti non sono più nulla, è inutile darsi pena per loro. Io vi dimostrerò oggi stesso la mia gratitudine. Chi è morto giace e chi è vivo sia da pace. Non vi farò rimpiangere il vostro Menelao. Oh, sono sicura che avete ragione, ma se la fortuna sarà dalla mia, farò io la vostra fortuna se solo imparerete ad amarmi. Ho sempre saputo come si deve amare un uomo. Volete che io stesso vi aiuti, che so, guidi la spedizione? No! E non abbassatevi a questi compiti da schiavo. Voi siete il mio re. Va bene, lascio che voi greci vi facciate i vostri riti a modo vostro. La mia casa è pura, in fondo non è qui che Menelao è morto. Avanti, che si portino nelle mie stanze gli addobbi matrimoniali. L'intero Egitto deve risuonare di canti gioiosi. Voglio che il mio matrimonio con Elena sia invidiato da tutti. Tu, straniero, va e deponi fra le braccia del mare i doni funebri per colui che un tempo fu il marito di Elena, poi riporta subito la mia sposa qui da me. Prenderai parte anche tu alle nozze, e poi tornerai in patria. Oppure, che so, resterai qui a vivere felicemente fra noi.